Verdicchio dei castelli di Iesi Toc, classico superiore, Paglio di San Floriano, azienda Monteschiano. Alla vista è Paglierino, si apre l'olfatto tra note floreali di mimosa, ginestra e camomilla. È fruttato di pesche, agrumi e anche tocchi minerali che arrivano anche al tropicale. Al gusto la morbidezza iniziale dell'alcol lascia spazio alla freschezza, alla persistenza aromatica. Un finale piacevolmente ammandorlato, l'abbinamento consigliato col pesce, pesce saporito e carni bianche.